Akrapovic quasi completo, c'è solo più catalizzatore. Non ci posso credere. Madame e Monsieur, bentornati. E alla piccola Yaris, dopo le varie preparazioni che abbiamo fatto precedentemente, mancava ancora quel briciolo di sound. Oltre ad avere già tutto il catback dell'Akrapovic, abbiamo deciso di togliere ancora l'OPF, sempre mettendolo dell'Akrapovic. E adesso il sound è arrivato a livelli celestiali. Andiamo!